Il rispecchiamento scientifico della realtà è, come si può facilmente capire, un momento importante di questo movimento dialettico, nella misura in cui è diretto alla comprensione teorica di questo stesso processo, deve cercare di cogliere le categorie qui vi operanti nelle loro reali proporzioni oggettive, nel loro vero movimento. Il rispecchiamento estetico deve seguire qui una strada diversa. Anzitutto, il rispecchiamento scientifico è ben lungi dal rivolgersi sempre immediatamente a questo processo di scambio, per quanto esso determini, in ultima istanza, lo sviluppo del rispecchiamento scientifico della realtà. Quest'ultimo precede anche per vie proprie, e ciò tanto più quanto più alto è il suo livello, che spesso si ricongiungono a quel processo solo dopo mediazioni molto complesse. Il rispecchiamento artistico, invece, si fonda sempre sulla realtà nel suo scambio con la natura e può cogliere e raffigurare la natura coi propri mezzi solo su questa base. Tanto immediato sembra essere il rapporto dell'artista e di chi fruisce della sua opera con la natura. Tanto numerose e complesse sono oggettivamente le sue mediazioni. È vero che questa immediatezza, di cui dovremo ancora parlare a lungo, nel contesto di analisi più concrete, non è affatto mera apparenza, o almeno non di quelle apparenze che ingannano. Questa immediatezza è un elemento intensivo del rispecchiamento estetico che ha acquistato forma. Dell'opera d'arte è un'immediatezza estetica sui generis, ma con ciò non si è negata né tolta la mediazione oggettiva che abbiamo accertato prima. Si tratta qui di una delle contraddizioni interne essenziali, fondamentali e artisticamente feconde del rispecchiamento estetico della realtà. Ma, in secondo luogo, da questa connessione immediatamente non indissolubile del rispecchiamento estetico con la sua base reale derivano per l'oggetto riflesso e formato proprietà di contenuto e strutturali specifiche. Per quanto si possa spesso limitare a problemi particolari, il rispecchiamento scientifico deve sempre tendere ad avvicinarsi il più possibile alla totalità estensiva e intensiva delle determinazioni generali del suo oggetto. Il rispecchiamento estetico, invece, si rivolge sempre e soltanto immediatamente a un oggetto particolare. Questa particolarità immediata è ulteriormente accresciuta dal fatto che ogni arte e nella realtà estetica immediata ci sono solo singole arti, anzi, singole opere d'arte, e la loro comunanza estetica può essere colta solo concettualmente e non sul piano immediatamente artistico. È in grado di rispondere la realtà oggettiva solo nel mezzo che le è proprio, visibilità, parola, eccetera. È ovvio che in questo mezzo confluiscono contenuti di tutta la realtà e ne vengono rielaborati artisticamente secondo le leggi sue proprie. Abbiamo già toccato questo problema a proposito della divisione del lavoro dei sensi e ritorneremo ancora ampiamente su di esso. Ma anche da un altro punto di vista, l'oggetto del rispecchiamento estetico non può essere generale. L'universalizzazione estetica è l'elevazione del particolare atipico e non, come in quella scientifica, la scoperta della connessione fra caso particolare e legge generale. Ciò significa per il nostro problema attuale che nell'opera d'arte la totalità estensiva del suo oggetto ultimo non può mai apparire direttamente. Si esprimerà nella sua totalità intensiva solo attraverso mediazioni che vengono messe in moto dalla immediatezza evocativa propria dell'arte. Ne deriva inoltre che il fondamento reale, la società nel suo scambio organico con la natura, che è alla base di tutto il rispecchiamento, si può manifestare solo nel modo immediato e immediato che abbiamo indicato ora,
che l'oggetto concreto della rappresentazione artistica sia l'immediatezza di un pezzo di natura, come nella pittura di paesaggio, o quella di un accadere puramente umano, come nel dramma, questa struttura essenziale è ugualmente presente, poiché in entrambi i casi il fondamento ultimo è lo stesso, cambia soltanto o si inverte il rapporto di primo piano e sfondo, di ciò che è espresso chiaramente e di ciò che è solo accennato, eccetera. Tutto ciò mostra che il rispecchiamento estetico dispiegato proprio in rapporto alla base del suo principio unitario, la società nel suo scambio con la natura, è già molto lontano dal modo di apparire di questa base nella vita quotidiana e anzitutto nel lavoro. In primo luogo, in esso non avviene più che l'unità fondamentale sia alternativamente disdetta e ripristinata nel modo che abbiamo indicato prima. E questo soprattutto perché questa caratteristica del lavoro si fonda nel modo più stretto sulla sua interrelazione con il rispecchiamento scientifico. È vero che questa tendenza del lavoro viene pienamente in luce solo nei suoi gradi più sviluppati, quando la scienza che si elabora sulla sua base ha già raggiunto una configurazione pienamente autonoma e reagisce a sua volta su di esso. Le forze disantropomorfizzanti del rispecchiamento scientifico della realtà agiscono allora su entrambe le componenti del lavoro. La loro analisi scientifica, isolata o riferita alla loro interazione, mira ad ottenere di volta in volta la massima efficacia oggettivamente possibile, a valorizzare al massimo l'oggetto in sé, reso il più possibile indipendente dalle particolari proprietà, attitudini, eccetera, degli uomini che prendono parte al lavoro. Lo scambio fra società e natura sta bensì oggettivamente alla base di tutte queste analisi del lavoro, ne determina lo svolgimento e la direzione, il metodo e i risultati, ma nei loro riflessi soggettivi questo rapporto alla base ultima è sempre meno immediatamente visibile. Si tratta di una conseguenza necessaria della retrocessione del limite naturale. Questa struttura appare in modo del tutto evidente solo quando lo sviluppo ha raggiunto un livello molto elevato, sebbene la tendenza ad una siffatta disantropomorfizzazione abbia inizio in forma spontanea e incosciente insieme al lavoro stesso, ma questa tendenza viene a incrociarsi con altre e ne è per larghi tratti soverchiata. Ora, fra queste ultime, quella artistica ha, per certi periodi, una funzione predominante. Il tentativo di distinguerle nettamente l'una dall'altra urta spesso contro difficoltà tutt'altro che irrilevanti. Così le tendenze artistiche che agiscono nel lavoro rivelano spesso proprietà dell'in sé fino allora sconosciute, stimolano le facoltà lavorative, dominio del materiale, perfezionamento degli strumenti e del loro impiego, eccetera, come pure quelle tendenzialmente scientifiche. Tra le une e le altre si può avere un rapporto di alleanza consapevole, come avviene ad esempio nel Rinascimento. Ciò non di meno, la distinzione fra il lavoro e l'arte resta teoricamente necessaria e possibile, solo che può essere colta soltanto nelle oggettivazioni stesse e non nei riflessi che esse hanno nella coscienza. La linea divisoria passa laddove cessa l'utilità immediata, nello stadio più primitivo, ad esempio, quando l'uomo adorna se stesso o i propri strumenti, eccetera, mentre lo sviluppo del rispecchiamento disantropomorfizzante introduce forme sempre nuove e più immediate di utilità e aumenta così l'effetto immediato di utilità del lavoro. Gli elementi estetici rappresentano un di più che non contribuisce all'utilità effettiva, reale del lavoro. Vedremo più avanti come l'utilità immaginaria, sorta da rappresentazioni magiche
abbia una parte importantissima nella nascita e nello sviluppo delle opere d'arte, ma proprio questo contribuisce a nascondere il carattere estetico oggettivo degli oggetti o delle azioni compiute. Già così si spiega come l'elemento estetico faccia la sua apparizione relativamente tardi rispetto al lavoro. Esso non presuppone solo oggettivamente un determinato livello tecnico, ma anche un certo agio ed ozio, reso possibile dall'incremento delle forze produttive del lavoro e indispensabile alla creazione del superfluo. Se scorgiamo la prima apparizione, tutt'altro che esteticamente inequivocabile, di un principio apparentato a quello artistico nella creazione di un prodotto lavorativo che non è determinato interamente o per certo aspetto dall'utilità materiale, è chiaro fin d'ora che esso non si può basare in nessun modo su un rispecchiamento disantropomorfizzante della realtà. Anche l'effetto di utilità più primitivo mette già in moto un sistema di mediazioni che sospende il riferimento all'uomo per poter realizzare più efficacemente i suoi scopi. In questo caso, invece, tale sospensione non ha luogo. Va da sé che anche questa affermazione deve essere intesa in senso dialettico. L'attività artistica e non solo l'architettura, la scultura o le arti applicate conserva certi tratti dal semplice lavoro e dell'indagine della realtà oggettiva ad esso connessa, e nella misura in cui questo momento è presente ha anche luogo necessariamente la sospensione. Inoltre, a prescindere da questo momento soggettivo nella produzione delle opere d'arte, il momento dell'utilità resta un fondamento insopprimibile di certe arti, che non possono arrivare a compimento nemmeno da un punto di vista puramente estetico, se non realizzano nello stesso tempo i loro obiettivi di utilità pratica. Tuttavia, quanto più l'attività artistica si costituisce come tale, e tanto più questi momenti disantropomorfizzanti diventano momenti tolti, diventano puri mezzi per la realizzazione di fini di carattere fondamentalmente diverso. Questa antitesi presente nel processo della creazione e nel comportamento soggettivo di quelli che vi partecipano può essere formulata nel modo più semplice e in forma generalissima come antitesi fra coscienza e autocoscienza di qualcosa. La parola autocoscienza ha nel linguaggio comune un doppio significato, ma proprio questo doppio significato è singolarmente atto a chiarire quello che intendiamo dire qui, poiché essa significa, da un lato, la stabilità, l'autonomia dell'uomo solidamente piantato al centro del suo ambiente concreto, e dall'altro lato il rischiaramento di una coscienza e dell'essere che la sostiene, da parte che la propria forza mentale diretta è concentrata su di essa. È una concezione molto recente e che oscura completamente l'essenza del fenomeno, quella che scorge nell'autocoscienza qualcosa di puramente interiore, che astrae dal mondo e si riferisce esclusivamente al soggetto. Proprio il primo dei due significati che abbiamo indicato, che è certamente anche il più antico, implica necessariamente il riferimento ad un ambiente concreto, senza il quale non è nemmeno pensabile. Ed è altrettanto chiaro che anche nel secondo senso, l'autocoscienza si può veramente sviluppare solo quando il rispecchiamento soggettivo, la riflessione su di sé, comprende i contenuti di un ambiente concreto il più completamente ed esaurientemente possibile. Già Goethe ha preso ripetutamente posizione contro il concetto di autocoscienza nel senso del conosci te stesso. In un dialogo con Eckermann, egli si esprime in termini che illustrano benissimo la nostra concezione dell'autocoscienza. In ogni tempo si è detto e ripetuto che bisogna cercare di conoscere se stessi. È una singolare richiesta che finora nessuno ha soddisfatto e che nessuno del resto è realmente tenuto a soddisfare.
L'uomo è orientato con tutte le sue essenze e le sue aspirazioni verso l'esterno, verso il mondo intorno a lui, ed è occupato a conoscerlo e a utilizzarlo nella misura in cui ne ha bisogno per i suoi scopi. Ele conosce se stesso solo quando gode o soffre, e quindi è informato su se stesso solo dai dolori e dalle gioie, che gli dicono che cosa deve cercare e che cosa evitare. Va da sé che in questa polemica Goethe non si riferisce tanto al comportamento artistico, che per lui è un comportamento rivolto spontaneamente verso il mondo, quanto alla vita quotidiana. Questo concetto è espresso molto chiaramente in un altro passo, apri virgolette. Se ora prendiamo la notevole sentenza, conosci te stesso, bisogna guardarsi dall'interpretare queste parole in senso ascetico. Esse non implicano affatto l'autognosia dei nostri moderni ipocondriaci, umoristi e autontimo, autontimorumeni, ma significano molto semplicemente fa un po' caso a te stesso, informati sul tuo conto, per vedere un po' in che rapporto stai con i tuoi simili e col mondo. Per questo non occorre affatto una profonda indagine psicologica. Ogni persona con la testa sul collo sa e ha sperimentato personalmente che cosa significa. È un buon consiglio che torna di grande vantaggio pratico a chi che sia, chiude virgolette. Nonostante questa decisa polemica contro l'unilateralità del ripiegamento interiore, anche nella descrizione goetheana di questo comportamento della vita quotidiana è chiaramente visibile il riferimento al soggetto, all'uomo reale, intero. Ma nella vita quotidiana questa autocoscienza si riferisce alla prassi immediata, non meno di quanto vi si riferisca alla coscienza del mondo esterno, che si viene a poco disantropomorfizzando. Ora abbiamo mostrato a grandi linee come quest'ultima si venga distaccando dalla prassi immediata e venga acquistando una configurazione propria ed elaborando metodi propri, e sia pure per influenzare la prassi immediata attraverso ampie e complesse mediazioni, per trasformarla e portarla a un livello più alto. Anche l'estetico ha origine da un distacco dell'autocoscienza dalla prassi quotidiana simile a quello della coscienza di qualcosa, che si verifica nel corso dell'emancipazione del rispecchiamento scientifico della realtà. È chiaro, dopo tutto quello che abbiamo detto, che questo distacco non implica un superamento del rispecchiamento antropomorfizzante, ma rappresenta solo una varietà sui generis, speciale, autonoma, qualitativamente diversa nell'ambito di questo tipo di rispecchiamento. Certo, ed è questa una delle maggiori difficoltà oggettive e soggettive, anche per la comprensione retrospettiva del distacco dell'estetico dal fondo della vita quotidiana. La tendenza antropomorfizzante è talmente generale che solo e unicamente il rispecchiamento scientifico della realtà rappresenta una rottura radicale con essa. Apri virgolette, l'uomo non arriva mai a rendersi conto di quanto sia antropomorfico, chiude virgolette, dice Goethe. Antropomorfica è la spontaneità della vita quotidiana. Antropomorfica è anche la religione, come abbiamo visto. L'esposizione filosofica di questo complicatissimo processo di separazione sarà il tema principale di una parte successiva delle nostre ricerche. Non sarebbe in alcun modo possibile anticiparne qui la concretezza e la sistematicità. In questa fase della nostra ricerca, un semplice arido elenco dei vari aspetti, momenti e stati essenziali confonderebbe le idee invece di chiarirle. Vogliamo solo accennare al concetto di autocoscienza che abbiamo testé definito, anticipando per quanto è possibile un argomento che dovrà essere concretizzato in seguito.
Il suo oggetto è, come abbiamo già accennato, l'ambiente concreto dell'uomo, la società, l'uomo nella società, lo scambio della società con la natura, mediato, certo, dai rapporti di produzione, ma tutto ciò è sperimentato e vissuto dal punto di vista dell'uomo intero. Vale a dire che dietro a ogni attività artistica si cela la domanda: fino a che punto questo mondo è veramente un mondo dell'uomo, che egli è in grado di accettare come suo proprio, come conforme alla propria umanità. Successive, più concrete analisi mostreranno che sia gli oggetti ornamentali e l'arte decorativa, quanto persino una critica spietata dell'ambiente, non contraddicono a questa determinazione, anzi l'approfondiscono e concretizzano dialetticamente. Fino a un certo grado è possibile, naturalmente, rintracciare tendenze del genere tanto nella vita quotidiana quanto nella religione. Nella vita quotidiana assumono la forma di bisogni spontanei, che la vita soddisfa o impedisce di soddisfare. Ed è naturale che sia così, poiché l'insopprimibile accidentalità di ogni vita quotidiana, la casualità e particolarità dei suoi desideri, fa sì che questi possano trovare soddisfazione solo per caso, anche se, naturalmente, dal punto di vista sociale oggettivo e per la media dei casi, non è affatto casuale che questo o quel tipo di bisogni soggettivi in una certa situazione sociale concreta per una determinata classe possa essere soddisfatto o debba restare invece necessariamente inappagato. La conoscenza oggettiva di queste possibilità generali, di questo ambito possibile della soddisfazione dei desideri, non elimina naturalmente quella casualità che opera in ogni caso particolare. Nella vita quotidiana, i desideri e le rispettive soddisfazioni sono dunque centrati sul singolo individuo, e cioè nascono da un lato dalla sua esistenza individuale, reale e particolare, e sono diretti dall'altro ad una soddisfazione reale e pratica dei desideri concreti e personali. È fuori di dubbio che la rappresentazione artistica getta le sue radici su questo terreno. L'ornamentazione degli esseri umani, che si tratti di oggetti separati o dell'uso di dipingere il proprio corpo, la danza primitiva, il canto, eccetera, del periodo magico, si fondano, se guardiamo la loro vera intenzione, sul desiderio personale di un uomo concreto, di un collettivo altrettanto concreto, dove ciascuno dei partecipanti è direttamente o personalmente interessato al successo. L'antropomorfismo magico religioso non fa che mantenere questa dipendenza della soddisfazione reale o immaginaria del desiderio dell'individuo come individuo o come membro di un collettivo concreto. Il fatto che la soddisfazione talvolta e non sempre, specialmente allo stadio primitivo, assuma un carattere trascendente, non modifica sostanzialmente questa struttura, poiché persino la finalità che sorgerà molto più tardi della salvezza dell'anima nell'aldilà è legata alla persona particolare e proprio in quanto particolare. Ora, è una conseguenza necessaria e naturale di questa struttura che oggetti, funzioni, azioni, eccetera, possano diventare arte solo in modo inconsapevole, nel senso che abbiamo precisato prima. Sorge così una forma particolare di universalizzazione e, insieme, una forma particolare di oggettività che danno a queste produzioni un significato oggettivamente diverso da quello della vita quotidiana, della magia e della religione. Anche nei casi in cui sia soggetto creatore, sia il soggetto creatore che il soggetto ricettivo sono onestamente e profondamente convinti di trovarsi sul terreno del quotidiano, della magia o della religione. Il carattere astratto e anticipatorio della nostra presente esposizione del problema, che dovremo trattare più diffusamente in seguito, ci permette di fornire solo indicazioni molto generali.
L'universalizzazione, in netta antitesi con la disantropomorfizzazione scientifica, consiste nel fatto che l'oggetto della formazione e configurazione artistica sia liberato dall'individualità meramente particolare e quindi dal soddisfacimento pratico-fattuale del bisogno, sia questo immanente o trascendente, senza cessare perciò di essere oggetto di esperienza individuale e immediata. Anzi, questa universalizzazione ha precisamente la tendenza a rafforzare e approfondire quest'ultima caratteristica. Essa mette infatti in evidenza ciò per cui l'oggetto è conforme al tipo, alla specie, pur conservando l'individualità dell'oggetto stesso e della sua percezione, e ne supera così la pura particolarità. Così, nello stesso tempo, la relatività dell'oggetto alla società e al suo scambio vitale con la natura diventa molto più evidente e spiccata di quanto non possa essere nella vita quotidiana, pur senza diventare oggetto di una formulazione teorica. E, nello stesso tempo, anche la determinazione dell'autocoscienza viene elevata a un più alto livello, in quanto l'uomo che si trova nella sfera estetica, il soggetto creatore, come il ricettivo, riflette sulla conformità al genere, sia in rapporto all'oggetto che al soggetto, l'autocoscienza si innalza dalla sfera ristretta e particolare del mero quotidiano e raggiunge un'universalità che è, certo, del tutto diversa da quella della disantropomorfizzazione e della sfera scientifica. È un'universalizzazione sensibile e immediata dell'uomo intero, che si fonda consapevolmente su un principio antropomorfizzante. Dalla contraddittorietà che è insita in questa generalizzazione e che dovremo esaminare meglio più avanti, deriva come conseguenza necessaria che la soddisfazione dei bisogni, dei desideri, delle aspirazioni, eccetera, deve perdere il suo carattere pratico-fattuale. Si ha, dal punto di vista della fatticità immediata della vita quotidiana, una soddisfazione puramente fittizia, o per dir meglio, la soddisfazione offerta da un caso tipico, distaccato dalla realtà fattuale che gli corrisponde nella vita. Sorge qui l'affinità apparente e dell'arte e della religione. Anche il soddisfacimento annunciato e descritto da quest'ultima può essere al massimo, dal punto di vista della vita reale, l'anticipazione suggestiva, evocativa di un soddisfacimento futuro, oltremondano. Da questo punto di vista, la differenza tra la magia e la religione consiste in ciò che la prima è intesa a soddisfare desideri pratici e quotidiani, mentre la seconda, di regola almeno, mira a un soddisfacimento trascendente che non è limitato a certi obiettivi particolari, ma comprende il destino dell'uomo intero. Immanente è soltanto il riflesso soggettivo della soddisfazione trascendente, come, ad esempio, la certezza della salvezza nel calvinismo. In molte religioni sopravvivono, ben inteso, residui magici, come credenza nella soddisfazione di bisogni particolari e immanenti. Questa parentela appare ancora più stretta per il fatto che anche qui il principio fondamentale può avere solo un carattere antropomorfico. Non c'è da stupirsi che per millenni opere d'arte siano state create e godute nella convinzione che servissero solo a rappresentare in forma evidente e sensibile questi oggetti di soddisfacimento religioso. Ma all'interno del comune antropomorfismo la differenza, anzi l'opposizione fra l'arte e la religione è altrettanto netta di quello che abbiamo riscontrato prima tra l'antropomorfismo della religione e la scienza disantropomorfizzante. Qui l'antitecità si concentra sulla determinazione del carattere fittizio degli oggetti in cui si realizza l'appagamento nell'arte,
o, rispettivamente, nella religione. Abbiamo già trattato prima del contrasto generale fra i due atteggiamenti rispetto alla realtà dei loro oggetti, mostrando come il carattere fittizio dell'arte sia sempre realizzato coerentemente fino in fondo, mentre nella religione questo elemento fittizio o immaginario si affaccia sempre con la pretesa di essere una realtà trascendente più vera e più reale di quella quotidiana. I problemi concreti che emergono di questa situazione potranno essere discussi solo in seguito, in una fase più avanzata delle nostre indagini. Ad una questione soltanto dobbiamo accennare fin d'ora, a titolo di anticipazione, all'immanenza di principio che è propria dell'arte, al suo carattere essenzialmente e decisamente umano e terreno. Questo va inteso naturalmente nel senso dell'oggettività, come senso oggettivo della realtà esteticamente formata. Soggettivamente può darsi che l'artista attribuisca un significato trascendente alla sua opera, che il suo ricettore la intenda a sua volta in questo modo. Ed è persino possibile che il senso oggettivo dell'opera d'arte, che si fonda sull'essenza umana e sociale dell'arte, si realizzi solo dopo secoli o dopo millenni, poiché la rinuncia dell'opera d'arte ad essere realtà implica oggettivamente un rifiuto della trascendenza, dell'aldilà. L'arte crea forme specifiche di rispecchiamento della realtà che scaturiscono dalla realtà stessa e agiscono a loro volta su di essa. Anche quando sembrano trascendere la faticità della realtà immediatamente data nella prassi quotidiana, è solo analogamente in questo al rispecchiamento scientifico per coglierla nuovamente, per dominarla, conforme alla loro struttura specifica, meglio di quanto siano in grado di fare la prassi quotidiana e la sua soggettività immediata. L'arte è dunque altrettanto immanente della scienza, è il rispecchiamento della stessa realtà che è rispecchiata dalla scienza. Queste affermazioni che sono formulate qui necessariamente solo in termini molto generali saranno spiegate analiticamente e dimostrate in seguito. Ciò non impedisce naturalmente che arte e scienza seguano direzioni opposte nelle questioni decisive del rispecchiamento. Abbiamo già descritto brevemente la via alla disantropomorfizzazione nel rispecchiamento scientifico. Nostro compito sarà ora quello di enucleare i caratteri specifici e peculiari del rispecchiamento estetico, antropomorfizzante, sia in rapporto alla realtà che è riflessa esteticamente nelle opere d'arte, la società nel suo scambio vitale con la natura, come in rapporto alle nuove capacità umane che si formano in questo tipo di rispecchiamento e che si raggruppano, come cercheremo di dimostrare, intorno allo sviluppo dell'autocoscienza nel senso sopra indicato. Dopo aver delineato in questo modo i contorni più generali della sfera estetica, dobbiamo aggiungere fin d'ora che il rispecchiamento estetico antropomorfizzante non può mai perdere, naturalmente, il contatto immediato con la percezione sensibile del mondo, se vuol conservare il suo carattere estetico. Le sue generalizzazioni si realizzano nell'ambito della sensibilità umana e vedremo anzi che devono produrre, in un certo senso, un potenziamento dell'immediatezza sensibile per poter condurre a termine con successo il processo della generalizzazione estetica. Non vi può essere nulla di analogo nella sfera estetica alla funzione che la matematica svolge nel campo delle scienze. Ne deriva anche un tipo di differenziazione in generi e specie radicalmente diverso da quello della scienza. In questa è la costituzione stessa dell'oggetto a determinare la differenziazione in scienze diverse, fisica, biologia, eccetera. Il carattere antropomorfizzante dello rispecchiamento estetico ha invece
per conseguenza che la differenziazione in specie e sottospecie, arti, generi, sia legata alla possibilità di affinamento e di sviluppo dei sensi umani, dove questa educazione va intesa naturalmente nel senso più ampio. Se abbiamo dovuto pretendere nettamente posizione contro l'isolamento meccanico dei singoli sensi sostenuto ad esempio da Fidler, e se mostreremo in seguito che l'affinamento estetico di ogni singolo senso va in direzione del rispecchiamento universale della realtà, bisogna sottolineare altrettanto energicamente fin d'ora che questo dominio della realtà attraverso il rispecchiamento estetico si sviluppa per ogni senso in modo autonomo e relativamente indipendente da quello degli altri. Il principio universale che è presente nella soggettività estetica e che a noi appare ovvio come risultato di uno sviluppo millenario è un risultato anche in sé stesso, nella sua essenza. Si arricchisce e approfondisce attraverso le interazioni dei sensi, dei sentimenti e dei pensieri arricchiti e approfonditi dalle diverse arti. Ma il presupposto di questa feconda interazione era e resta l'autonomia delle singole arti e dei singoli generi, l'autonomia nel processo di universalizzazione dei singoli sensi. Il principio estetico, l'unità estetica dei diversi tipi di rispecchiamento estetico, è quindi il risultato finale di un lungo processo evolutivo e la genesi autonoma delle varie specie e sottospecie di arte e della soggettività produttiva e ricettiva ad esse corrispondente. È molto di più che un semplice fatto storico. Come vedremo più avanti, è profondamente radicata nell'essenza del rispecchiamento estetico della realtà. E se non se ne tiene conto, si determina una deformazione della stessa essenza dell'estetico. Per ragioni di chiarezza iniziale, abbiamo dovuto rappresentare questa differenziazione in modo più semplice di quanto non sia la realtà, poiché sarebbe una semplificazione ritenere che ad ogni senso umano possa corrispondere una sola arte. Basterà accennare alla profonda, intima eterogeneità delle arti visive, architettura, scultura, pittura, eccetera. Anche qui, naturalmente, esistono fin dall'inizio relazioni reciproche che diventano sempre più intime, profonde e sostanziali nel corso dello sviluppo. Ricordiamo soltanto l'influsso di impostazioni pittoriche sulle sculture e sull'architettura che si verifica in certe condizioni storiche. La situazione che così determina è ulteriormente complicata dal fatto che il rispecchiamento estetico della realtà è condizionato storicamente, localmente e temporalmente, in un senso qualitativamente diverso dal rispecchiamento scientifico. Che ogni soggettività abbia un carattere storico-sociale è di per sé ovvio e ha conseguenze rilevanti nella storia della scienza, ma la verità oggettiva di una selezione scientifica dipende esclusivamente dalla sua corrispondenza approssimativa a quel in sé che essa trasforma in un per noi. Perciò il problema della verità qui non ha nulla a che fare con i problemi della Genesi. Questa può certamente permettere di capire come e perché i tentativi di approssimazione del rispecchiamento scientifico alla realtà oggettiva si siano dimostrati in certe circostanze storico-sociali insufficienti o abbiano potuto realizzarsi più o meno pienamente. La situazione dell'arte è del tutto diversa. Abbiamo sottolineato più volte che l'oggetto fondamentale del rispecchiamento estetico è la società nel suo scambio con la natura. Si tratta anche qui, naturalmente, di una realtà che esiste indipendentemente dalla coscienza dell'individuo e della società, allo stesso modo dell'in sé della natura, ma nello stesso tempo di una realtà in cui l'uomo è sempre e universalmente presente.
e tanto come oggetto quanto come soggetto. Il rispecchiamento estetico, come abbiamo già sottolineato, effettua sempre una generalizzazione, il cui livello più alto è rappresentato dal genere umano, da ciò che è tipico per il suo ulteriore sviluppo. Ma esso non vi compare mai in una forma astratta. A profonda verità del rispecchiamento estetico risiede non da un ultimo in ciò, che esso ha sempre di mira il destino della specie umana, ma non separa mai quest'ultima dagli individui che la costituiscono, non pretende mai di fare di essa un'entità indipendente dagli individui stessi. Il rispecchiamento estetico mostra l'umanità sempre nella forma di individui e di destini individuali. La sua peculiarità specifica, di cui tratteremo diffusamente in seguito, si esprime proprio nel fatto che questi individui possiedono, da un lato, un'immediatezza sensibile che si distingue da quella vita quotidiana che si distingue da quella vita quotidiana per la maggior forza e vivacità di entrambi i momenti ed è immanente in loro. D'altro lato, senza abolire questa immediatezza, la tipicità della specie umana. Già da qui risulta che il rispecchiamento estetico non può mai essere una semplice riproduzione della realtà immediatamente data, ma la sua elaborazione non si limita alla selezione indispensabile di ciò che è essenziale nei fenomeni, che è comune anche al rispecchiamento scientifico della natura, ma nell'atto stesso del rispecchiamento e inseparabilmente da esso è implicito il momento della presa di posizione positiva o negativa rispetto all'oggetto esteticamente riprodotto. Ma sarebbe profondamente falso voler vedere questa inevitabile partecipazione dell'arte, che è qualcosa di elementare, che diventa cosciente solo in uno stadio relativamente avanzato, un elemento soggettivistico o addirittura un'aggiunta soggettivistica alla riproduzione oggettiva della realtà. In ogni altra forma di rispecchiamento della realtà è implicito un dualismo di questo genere, che si tratta di superare nella giusta prassi. Solo nella sfera estetica, l'oggetto fondamentale, la società, nel suo scambio con la natura, implica, nel suo riferimento ad un soggetto in atto di sviluppare l'autocoscienza, la simultaneità inseparabile di riproduzione e presa di posizione, oggettività e partecipazione. L'indisgiungibilità di questi due momenti costituisce l'irriducibile storicità di ogni opera d'arte. L'arte non fissa semplicemente uno stato di fatto esistente in sé come la scienza, ma eterna un momento dello sviluppo storico del genere umano. Il permanere dell'individualità nella tipicità della presa di posizione, nello fatto oggettivo, eccetera, rappresentano i momenti di questa storicità. La verità artistica è dunque, in quanto tale, una verità storica. La sua vera genesi è in rapporto di convergenza con il suo valore, poiché questo consiste solo nello scoprire e nel rendere evidente e nel permettere di rivivere un momento dello sviluppo dell'umanità che merita per il contenuto e la forma di essere fissato e cristallizzato così. Bisognerà mostrare concretamente in seguito che questo stretto intreccio di soggettività e oggettività che deriva dall'essenza antropomorfizzante, dall'oggetto e dal soggetto del rispecchiamento estetico, lungi dal distruggere l'oggettività delle opere d'arte, fonda anzi e costituisce il loro carattere specifico. Bisognerà mostrare altresì che la genesi dell'estetico da fonti diverse e anzi immediatamente eterogenee non implica una frammentazione della sua unità di principio, ma conduce invece alla sua costituzione progressiva in unità concreta. Va da sé che anche qui
l'unità deve essere intesa in senso dialettico. Hegel chiama l'unità della scienza un, apri virgolette, circolo di circoli, poiché ogni singolo articolo, essendo animato dal mondo, è il ripiegamento in sé che, in quanto ritorna nel cominciamento, è insieme il cominciamento di un nuovo articolo. Frammenti di questa catena sono le singole scienze, ciascuna delle quali ha un prima e un poi, o, per parlare più esattamente, ha soltanto il prima. Nel suo concludersi indica appunto il suo poi, chiude virgolette. Questa struttura, un circolo di circoli, si ritrova in forma ancora più marcata nella sfera estetica, a causa del suo oggetto, che mostra già a priori, prima ancora di diventare oggetto dell'arte, di essere già stato elaborato dall'attività del genere umano, a causa del suo soggetto, la cui funzione va molto al di là di quella di riflettere l'in sé indipendente dalla coscienza con la massima fedeltà e approssimazione possibile e di farne un oggetto consciente per noi, e che inculca invece in ogni elemento dell'oggetto, per parlare per non parlare della sua totalità, un riferimento a sé, ed esprime nell'oggetto intero, come in tutte le parti, come in tutte le sue parti, la propria presa di posizione nei suoi confronti. Ogni forma di arte, anzi, in ultima analisi, ogni opera d'arte viene ad avere un'esistenza relativamente indipendente, a cui il prima e il poi hegeliani si possono applicare solo con mediazioni e trasposizioni molto complesse. Dei problemi che risultano da questo contesto dovremo trattare spesso e diffusamente in seguito. E così, mentre la differenziazione del rispecchiamento scientifico della realtà nelle varie scienze particolari è determinato strutturalmente dall'oggetto, nella genesi delle singole arti, dei singoli generi, ha una parte decisiva anche il momento soggettivo, non già naturalmente il semplice arbitrio particolare del soggetto singolo. L'arte, in tutte le sue fasi, è un fenomeno sociale. Il suo soggetto è la base dell'esistenza sociale degli uomini. La società, nel suo scambio organico con la natura, mediato naturalmente dai rapporti di produzione, dalle relazioni interumane condizionate da questi rapporti, l'universalità di questo oggetto non può essere rispecchiata adeguatamente da una soggettività che si irrigidisca nella sua particolarità. Per poter raggiungere qui un grado approssimativo di adeguatezza, il soggetto estetico deve coltivare in se stesso i momenti dell'universalizzazione umana, della conformità alla specie, ma sul piano estetico non si può trattare in alcun modo dell'astratto concetto della specie, ma sempre di uomini concreti, sensibili e individuali, nel cui carattere e nel cui destino sono contenuti in forma concreta e sensibile, individuale e immanente le proprietà e il grado di sviluppo che la specie di volta in volta possiede o ha raggiunto. Sorge così il problema del tipico, uno dei problemi centrali dell'estetica, di cui dovremo occuparci spesso e ampiamente in seguito. La differenziazione dell'estetico nelle singole arti e nei generi particolari, o, per dir meglio, la sintesi nell'estetico di tali arti e generi, si può dunque sviluppare e costituire solo sulla base della dialettica di questo rapporto soggetto-oggetto, solo se un determinato tipo di rapporto della specie umana verso la società e in essa, verso lo scambio organico con la natura, possiede e raggiunge un carattere durevolmente e essenzialmente tipico. È possibile che una determinata arte o genere si sviluppi e che si conservi come tale. Questo problema, come risulta chiaramente da quanto abbiamo detto finora, è anzitutto un problema di contenuto, del contenuto estetico, ma poiché, come risulta del pari da queste considerazioni, la forma estetica non è
di tale universalità da potere e dover comprendere ugualmente una molteplicità di contenuti, come nella scienza, dove la forma unica è strutturalmente legata al suo contenuto particolare, è considerata come l'immediatezza che si tratta di superare, ma diventa estetica proprio in quanto appare e si presenta sempre come la forma specifica di un contenuto determinato. Il problema della natura specifica delle diverse arti e dei diversi generi dovrà essere trattato anche come un problema formale. Nostro compito sarà allora di scoprire come, dal rispecchiamento estetico dei rapporti soggetto-oggetto essenzialmente simili, nel senso sopraindicato, nascono forme che rivelano in quanto tali, e cioè proprio come forme essenziali, una certa costanza, nonostante ogni varietà storica individuale. Questo problema è quindi un problema fondamentale dell'estetica e insieme è inseparabilmente un problema storico, non solo perché, come risulta dalla nostra definizione della forma, ogni opera d'arte autentica ricrea, in modo unico e irripetibile, la forma universale, non solo perché le grandi svolte dello sviluppo sociale producono tipi qualitativamente nuovi anche all'interno dello stesso genere, dramma greco, inglese, francese, spagnolo, eccetera. Non solo perché lo sviluppo storico-sociale trasforma radicalmente certi generi, il romanzo come epopea borghese, tutto ciò di per sé non condurrebbe che a un relativismo storico radicale, ma anche perché i problemi del mutamento storico nei suoi effetti sull'arte rimarrebbero fatalmente oscuri e insolubili se la relativa costanza delle forme non dovesse essere compresa e dedotta a partire dall'essenza del rispecchiamento estetico, e cioè del principio estetico fondamentale. Questo problema, che si presenta di solito nelle estetiche come quello della costituzione di un sistema delle arti, può essere dunque chiarito e risolto in modo soddisfacente solo sulla base di una spiegazione materialistico-dialettica del fenomeno estetico in generale e della determinazione da parte del materialismo storico delle leggi dei suoi mutamenti storici nella loro specificità. Già queste osservazioni generali, e che restano per ora piuttosto astratte, mostrano che il problema di un sistema delle arti si presenta in una luce nuova. Non si può trattare in questo caso né di una deduzione del principio generale dell'estetica, né di un semplice elenco empirico delle arti esistenti, ma invece di una forma di considerazione storico-sistematica che rinuncia a qualsiasi classificazione e ordinamento simmetrico delle arti e dei generi, ma senza rinunciare per questo alla loro generale fondazione teoretica. Essa lascia aperta la possibilità che certi generi si estinguano storicamente o che ne sorgano storicamente dei nuovi, senza limitarsi anche qui, in entrambi i casi, all'analisi storico-sociale, senza rinunciare alla deduzione teoretica, dove le nostre analisi precedenti mostrano che non si tratta di una semplice sintesi a posteriori di due punti di vista in sé stessi estranei e separati, e che ogni analisi materialistico-dialettica incontra sulla sua strada problemi propri del materialismo storico e viceversa. Si verifica solo di volta in volta una preponderanza dell'uno o dell'altro punto di vista. In tal modo abbiamo dovuto limitarci qui a indicare il luogo metodologico e il metodo di soluzione di questi problemi. La deduzione delle forme dai momenti ricorrenti, costanti e relativamente stabili del rispecchiamento è stata formulata per la prima volta da Leni, ricollegandosi alla profonda affermazione di Hegel che alle forme logiche di ilazione corrisponde una realtà oggettiva, e scrive, apre virgolette, sillogismo dell'azione. Per Hegel l'azione, la prassi,
è un sillogismo logico, una figura della logica, ed è vero. Naturalmente, non nel senso che la figura della logica avrebbe il suo essere altro nella prassi dell'uomo, uguale idealismo assoluto, ma nel senso viceversa che la prassi dell'uomo, ripetendosi miliardi di volte, si imprime nella coscienza umana sotto forma di figure logiche. Queste figure acquistano la solidità di un pregiudizio e carattere assiomatico proprio e solo in virtù di questa ripetizione avvenuta miliardi di volte. Chiude virgolette. Questo passo è il modello metodologico per ogni teoria estetica delle arti, dei generi. Va da sé, secondo abbiamo detto a proposito dell'essenza della forma estetica, questa formulazione leniniana non può essere presa di peso e applicata tale e quale alla sfera estetica. Tutte le variazioni che sono possibili e necessarie all'interno di una forma rappresentano qualcosa di qualitativamente nuovo rispetto alla logica. La grande scoperta di Lenin, che le forme scientifiche e logiche rappresentano ciò che vi è di costante e ricorrente nei fenomeni, deve essere applicata all'estetica tenendo conto concretamente del carattere peculiare di questo tipo di rispecchiamento della realtà.